La Corte Costituzionale boccia la norma votata dall'Assemblea regionale lo scorso agosto che prevedeva l'elezione diretta di Presidente, Giunta e Consiglio delle province. Una legge varata con una maggioranza trasversale e poi impugnata dal governo Gentiloni. Secondo i giudici della Corte Costituzionale la legge siciliana di fatto faceva venir meno la semplificazione avviata nel resto del paese con la legge del Rio. Quindi rimane il vecchio testo che prevede l'elezione di secondo grado tra sindaci e consiglieri comunali, senza alcun compenso aggiuntivo. La Sicilia di fatto, con il voto dello scorso agosto, puntava a rimettere in piedi le province così come erano prima. Contrariato il presidente della regione Nello Musumeci, sono sorpreso della decisione della consulta in un momento così in cui la gente si allontana dalle istituzioni, spiega, l'elezione diretta rappresenta un primo coinvolgimento del cittadino elettore. Le sentenze si rispettano, non si commentano, aggiunge. Andremo a votare presto, anche se con questo metodo irragionevole riunirò la Giunta per capire quale sia la data migliore e se serve modificare la norma vigente. Si voterà senza i cittadini, sembra strano, ma una guida bisogna pur darla alle nuove province. Invece Antonello Cracolici, parlamentare regionale del PD, afferma: la Corte Costituzionale ha finalmente fatto chiarezza. Sull'ex provincia sono stati gettati al vento 3 anni, quando si sapeva fin dall'inizio che avremmo dovuto applicare la legge nazionale. Il centrodestra, in particolare il presidente Musumeci, hanno utilizzato la prospettiva del ritorno al voto diretto per l'ex provincia come esca per il proprio ceto politico. I deputati del Movimento 5 Stelle all'Ars, Valentina Zaffarana, Giancarlo Cancelleri e Salvatore Siragusa, commentano così. L'ambizione politica dell'allora deputato Nello Musumeci, ora presidente della regione siciliana, di tornare a raggire poltrone e indennità per le province è naufragata miseramente. La riforma medievale da lui avallata è andata a schiantarsi contro il muro della costituzionalità.